bentornati alla cucina del gatto oggi vedremo come realizzare una macedonia tricolore omaggio all'italia vittoriosa ma vediamo l'ingrediente utilizzeremo un kiwi verde una banana del cocomero o delle ciliegie sbucciamo il kiwi e tagliamola a fettine non troppo sottili disponiamo le fette in una ciotola rettangolare cercando di occupare solamente un terzo dello spazio sbucciamo la banana e tagliamo anche lei a fette non troppo sottili disponiamo le fette al centro della ciotola cercando di occupare sempre un terzo dello spazio a questo punto non ci rimane che tagliare una fetta di cocomero sbucciarla tagliarla a fette non troppo sottili toglierli i semini e disporla all'interno della ciotola nell'ultimo terzo che rimane libero ed ecco la nostra macedonia tricolore ottima per queste serate calde in alternativa al cocomero potremo utilizzare delle ciliegie rosse o anche delle fragole a seconda della stagione inserito Miau! Miau!